peppa la madonna come una bici come un togazzo in bicicletta ahhh che maglia non sta calcando bello come una mattina peppa cristallino come una finestra che mi rubina i cusci calda come il pane ombra sotto un filo come un cazzo in culo che ti come un passaporto con la foto di un vampiro negro come un cd dio cane guardalo li dio porco con sto cazzo di mk1 porco dio ombra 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 cioè questo livellino alb iac alb iac sal un giorno tu le prenderai ma ti ho il mio occa ma il alb cd il caso tesoro nuovo buono 4 io canto e cazzo cazzo si sono messi i figli di una baluarda cazzo ancora questo cazzo dei cecchino e la no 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 dio porco cane dio sto rotto come un liquido figlio di puttana dio cane che mi piglia anche tua madre dio figlio di una cagna stronza comunista porco dio canto dove cazzo tassi e mese scosti occhio peccato figlio di una cagna e gira tutto il mondo e gira pure tua sorella che fa ahhh non mi interessa negra come un dvd come un lunedì negro come il cazzo che ti sponda il bel culetto caldo come un tetto caldo come un tetto toccato di cecchino che impedito come un lurido box la dio cane non salti in aria pio della canna palese ma perché non vedo nessuno non non attenzione sulle nostre montagne dio canna abbiamo due cecchini sulle montagne e non lo vedo ma porco dio che gente fallita che gente fallita ci sarebbe senza nutella dio canna anche se c'è dio canna c'è sempre gente fallita omg omg i due colpi in testa non crepa la gente eh vabbè diamoci all'ipica allora oddio pk diamoci all'ipica perché è la cosa migliore da fare diamoci pure all'ipica che tanto ehm i soldi ce li abbiamo li buttiamo via cavalli e che cazzo me ne fotte e sì e e e e e e e e Grazie a tutti.